Ragazzi facciamogli fare una bella vittoria vittoriosa reale a sto GioGio dai Lui vuole giocare con le build però eh No gli hanno rubato il pump Me l'hanno già rotto Mi hanno già rotto GioGio lo stanno inseguendo lo devo andare a difendere 120 white raga Sto già sclerando eh Dimmi che l'hai fatto Gio nice bravo Devono esserci altri due qua credo Allora uno è un bot E l'altro Eccolo Non andare a terra mi raccomando eh No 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 Ok prendiamo gli shield Attenzione attenzione arriva qualcuno dietro Eccolo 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 Bonjour Andiamo a fare il boccio Eccola qua Dynapyke che ha detto Dynapyke Ok Dai dai lì si mi guarda dai vai giù Nice Oh mio dio Bot Fare campo di battaglia Con Ares Salve posso scansionare Vada Allora altri medaglioni Al nitro Mi sa che lo stanno facendo Se l'altro Non vedo l'altro Non vedo l'altro L'altro sta al mondo sotterraneo Ok Io direi di assoldare un bot Che possa coprire qualcosina Andiamo a prendere vicino al rifugio delle tartarughe ninja Ragazzi miei E Ci aiuterà Ancora non l'hanno fatto qui il boss Scusate State ancora a combattere questo boss E dai Eccoli Lollo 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 Va bene Oh mio dio Vabbè non fa niente E' chiuso E' chiuso E' chiuso Nice Ok Perfetto Vediamo il boss Brota Io direi di posarla un attimino Non così Va bene Ok Credo fosse un player FK Raga Oh bravo Joe Entra Entra con l'auto Sciottala Sciottala Nice Instant Prendi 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 Devo trovare i pugni ragazzi Non ho movement Passi qua dietro Va bene Salve Vorrei trovare uno snipe per sta partita Guarda Ormai pure i bot ti doggiano La curiamo per benino un attimino quest'auto E andiamo a poco Eee Grande Uh Che sta succedendo qui Ok mi piace Lo prendiamo al volo No No L'esplosione ce l'ha sempre C'è da noi Vai Joe Di l'aniali Vai Questi sono due Ci siamo swappati tutti quanti No Non esplodono Ok Ricordiamoci che io ancora sto senza pugni Tutti e due morti Andiamo Let's go Oh c'è qualcuno C'è qualcuno Vabbè No Joe E' one hit quella eh Attenzione Attenzione Vabbè a livello di ruba kill oggi siamo messi bene Ho 48 HP dell'auto Vado via Mi nascondino qui Mi nascondino Mentre che carica ragazzi Voglio non fare il boss dell'antenna Ma mi trollano raga Ma mi stanno trollando Dai Oh l'hanno missata Let's go L'hanno missata Vai Joe Let's go Let's go Facciali Bravissimo Uno va via Dov'è sul ponte Vai con i pugni Vai con i pugni Vai con i pugni Io salgo dalla zipline Tu vai con i pugni Vai Oh E da dove Quando sei scelto broda Non la prendi quell'auto Bella Oh no Sono arrivato adesso Ho sentito Oh no Andiamo sull'isola va 144 Buono Lo riprendo 100 di vita C'è lato Scendi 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 Ok Dov'è Ma quello sta piccolando l'auto Boom Ti propongo uno scambio Però devi utilizzarlo come si deve questo Mi raccomando Domina la partita Conquistiamo Ok Perfetto C'è la desert eagle mitica qua se vuoi Attenzione che mo È pericoloso con gli sniper Eccoli Eccoli 131 L'altro Però arriva qualcuno con l'auto sopra Attenzione Attenzione su Attenzione su Mi sa che è da solo Esplode Esplode Raga Lo prendo con lo snipe questo No Oh no Più basso Più basso Più basso Nice Robo Joe Dai che abbiamo 21 kill Dai Aspetta che imito un attimino Gesù Ah Che bello camminare sull'acqua ragazzi Qua c'è il Cerbero Lo vuoi sfidare? Devo prendere il pump Joe C'è il Cerbero Dov'è? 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 Me lo segna qua Ecco Vediamolo che lo rompiamo subito Dai Oh mio dio Ai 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 Oh oh vedo qualcuno lì dietro raga Qualcuno sta luttando al posto Oh Aspetta che Mi fa perdere Il grip Il Cerbero Una terra Era quello che scappava Perché non prende hit? Preso Morto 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 Niente pump del Cerbero Alla fine raga Quello però se lo sta arrestando Eh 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 No buono No buono Seriamente Let's go Oh my god L'ultimo player qui C'è l'ultimo player raga Si sta nascondendo Si sta nascondendo L'ultimo player Mi sentirà no? Mo me la crauccia tutta E mi tira una pompata in faccia Guarda Eccolo Arrivo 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 Vai Joe È tuo È tuo Joe È dentro Joe Joe Vieni qua Vieni qua che ti droppo le armi Vieni da me Vieni da me Vieni qua Oh Aspetta Ma di balestra tu Aspetta Aspetta che ti devo shieldare Eccolo Hai un batone A Let's go C'è C'è Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì.